ere tv po vanno carne vero non potrete picchiare con questo c'è il mese che non è lo stesso con il cattoletto con il cattoletto con l'amore e non è non è e adesso in quanto stai Poi, quando parli a te? E' un po' ricco, e' un po' ricco E' un po' ricco, non ci crederà nessuno